come lo vuoi fare questa intervista? In italiano, in francese o in volo? I 3 lingue. Tutte e 3? Sì, sì. Okay. Quando la domanda è difficile poi posso cambiare. Okay. Mi chiamo Mohamed El Bashir Ndiaye, ho 27 anni, lavoro a Cair Pro tra 2023. A Cair Africa sono un assistente in architettura e seguo anche l'evoluzione del cantiere. Ho fatto dei studi di ingegnere civile, ma mi piace molto l'architettura. Quando ero in università, un dei miei colleghi mi ha sentito l'indirizzo di Cair Pro e volevo scoprire un'altra esperienza di lavorare, allora ho contatto Cair Pro per lavoro. Quand j'ai commencé à travailler à Cair Pro, je me suis rendu compte que le travail de l'architecture, c'est un travail très exigeant parce que c'est un travail qui nous demande de suivre l'évolution du projet dal comincio alla realizzazione. Tutti gli avanzamenti del progetto lo dobbiamo seguire. È un lavoro molto difficile ma è molto interessante. Ci sono delle cose che sono similari e anche altre cose che sono diverse. Per esempio, les moyens de travail. Par exemple, au chantier, les méthodes de travail en Italie sont différentes des méthodes de travail ici au Sénégal. Cela peut s'expliquer par les moyens qui diversent, mais je peux dire que les moyens de travail en Italie sont plus développés ici au Sénégal. Je pense que l'architecture se développe de plus en plus au Sénégal, parce que si on fait une comparaison entre les anciens immeubles et les nouveaux immeubles construits, on voit nettement une différence. Donc on peut dire que de plus en plus ici au Sénégal, on adopte l'architecture moderne, et je peux dire que c'est une bonne chose. Et j'espère que ça va s'améliorer. Allora, Diro Macan. Questo progetto mi piace bene perché comporta tutte le comodità qu'un immeuble puisse avoir e mi permette di avere una buona esperienza. Imparare l'italiano era una buona esperienza per me perché di solito mi dico che la lingua può essere una cosa di più. All'inizio era abbastanza difficile perché ci sono tanti vocabolari da capire, ma è un po' similare dal francese. Bon, une anecdote. Une fois, Nello m'a déjà dit qu'ici au Sénégal, quand ils prennent le taxi, ici au Sénégal, quand on voit que c'est un étranger, le prix du taxi est plus cher. Mais quand je les accompagne, ils leur donnent les prix normaux. Molto simpatico. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. E che voto ti dai invece per questa intervista? 7 su 10. Buono. Buono, sì. Buono. Ma abbastanza, diciamo. Buono.